Sognava un dì nell'oscurità ed un canto sommesso udì Lo ridestò dal suo obbligo e la strada a lui rivelò Un sentiero di luci seguì e uno specchio alla fine trovò Un riflesso ricolmo di brama, lui lo varcò, oh sì, lui l'oltrepassò E neanche un addio l'elfo cantò e il suo nome tra le note svanì Ma il sogno prosegue, è dolce e letale e del corvo le piume vestì Un antico ordine da dominare e poteri arcani da risvegliar Una dolce nennia ti cullerà per guidarti nell'oscurità Uno specchio ricolmo di insidie che rivela nuove verità Ed è l'unico che può trovarle Ci riuscirà Ci riuscirà Ci riuscirà